Non pensavo che te la saresti presa così per la scelta delle ragazze. Me l'hai detto tu di restare. Eri contentissima. Io ci sono rimasta molto male quando te ne sei andata senza condividere il tuo dolore con me. Ero troppo sconvolta, lo sai. No, è che tu sei così. Non condividi le cose importanti con nessuno. Ma mi spieghi che ti prende? La verità è che quando ci sei tu io sparisco. Come quando ballavamo insieme sul palco. Sei sempre tu il centro di tutto. Dispiace, non me ne errore sacconto. Lascia perdere. Sono io che sbaglio. È evidente che non sono alla tua altezza. Ma non è vero. Sei una donna in gamba. Sei tu che hai portato avanti l'accademia in un momento difficilissimo. E hai una famiglia meravigliosa. Famiglia non significa automaticamente felicità. Credimi. Grazie. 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 Grazie.